Mostrare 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 Messaggio Messaggio Modificare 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 Giro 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 Fuoco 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 Pericoloso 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 Segreto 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 Nebbia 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 Fresco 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 Introdurre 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 Mostrare Messaggio Modificare Giro Fuoco Pericoloso Segreto Segreto Nebbia Nebbia Fresco Fresco Introdurre Introdurre Kikola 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 Bene Negozio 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 Mercato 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 Manifesto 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 Dentista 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 Autista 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 studia fortunato tutti Tutti. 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 Che cola. Che cola. Bene. Bene. Negozio. Negozio. Mercato. Mercato. Manifesto. Manifesto. Dentista. Dentista. Autista. Autista. Studia. Studia. Fortunato. Fortunato. Tutti. Tutti. Servizio. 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 Arriso. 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 Elettronico. elettronico stupefacente punto indiano pagare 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 giro turistico pieno telescopio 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 servizio servizio riso riso elettronico elettronico stupefacente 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 punto indiano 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 pagare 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 giro turistico giro turistico pieno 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 telescopio telescopio luminosa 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 sottrarre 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 blu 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 Mettere Avere Soldato Biglietto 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Un altro Un altro Un altro Luminosa Luminosa Sottrarre Sottrarre Blu Blu Pianista Pianista Mettere Mettere Avere Avere Soldato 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 Biglietto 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Un altro Un altro Saltare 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 Nato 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 Unire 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 Unite Unire Unire incontro solitario solitario durante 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 venire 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 regina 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari saltare saltare nato nato viaggio viaggio mite mite incontro incontro solitario durante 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 venire venire regina regina uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari obbedire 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 tredici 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 ragazzo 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 tredici miele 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari cantell uomo d'affari d 28 Azur obbedire obbedire 13 13 passaggio passaggio ragazzo ragazzo forbici forbici miele miele permettere permettere maglietta maglietta ancora ancora volontario volontario direttore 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 piovoso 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 gola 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 caldo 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 lieto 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 a partire dal a partire dal a partire dal dramma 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 sussurro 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 impressionare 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 Programmatore Direttore Direttore Piovoso Piovoso Gola Gola Caldo Caldo Lieto Lieto A partire dal A partire dal Dramma Dramma Sussurro Sussurro Impressionare Impressionare Programmatore Programmatore Chiesa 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 Vero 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 Nuvoloso Nuvoloso Senza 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 Vedere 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 Sentire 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 Importante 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 insieme itinerario itinerario inviare inviare nuvoloso senza senza vedere vedere sentire sentire importante importante insieme insieme itinerario itinerario inviare inviare orgoglioso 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 artista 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 divertente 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 Catturare. Catturare. Elemosinare. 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 Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Cavallo. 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 Ventoso. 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 Mezzo. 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 Essere. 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 Orgoglioso. Orgoglioso. Artista. Artista. Divertente. Divertente. Catturare. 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 Elemosinare. Elemosinare. Space Shuttle. Space Shuttle. Cavallo. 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 Ventoso. Ventoso. Mezzo. Mezzo. essere essere capitale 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 tavola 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 sinistra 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 invitare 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 solido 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 fortuna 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 IMPIEGATO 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 Prestare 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 Nelle vicinanze Assente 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 Capitale Capitale Tavola Tavola Sinistra Sinistra Invitare Invitare Solido Solido FORTUNA FORTUNA IMPIEGATO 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 Prestare Prestare Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Assente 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 Comunicare. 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 Domanda. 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 Moglie. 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 Rosa. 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 Ghiglio. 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 Mattina. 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 Altro. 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 Per. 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 Traffico. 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 Comunicare Comunicare Domanda Domanda Moglie Moglie Rosa Ghiglio Ghiglio Mattina Mattina Altro Altro Eccellente Eccellente Per Per Traffico Traffico Su Su Caccia Caccia Alimentazione Caccia Alimentazione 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 Luna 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 Elettrico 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 Cercare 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 Asciutto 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 Nuovo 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 Cane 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 Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Essere Caccia Alimentazione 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 Luna Luna Elettrico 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 Nuovo. Cane. Cane. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Importa. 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 Scivolare. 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 Cameriere. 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 Costruzione. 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 scienziato marrone marrone nebbioso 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 hanche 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 ricco ricco davanti in porta in porta scivolare cameriere cameriere costruzione costruzione scienziato marrone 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 nebbioso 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 hanche hanche ricco ricco davanti rapporto bello astuccio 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 appena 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 attività commerciale attività commerciale a buon mercato a buon mercato a buon mercato popolare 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 avvocato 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 nel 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 l i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi bello bello astuccio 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 appena appena attuccio i soldi di bambino o è la Popolare Avvocato Avvocato Nel I soldi I soldi Corridore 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 Buio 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 Cerchio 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 Me stessa Me stessa Me stessa Grafico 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 Favola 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 Ho soleggiato Ho soleggiato Ho soleggiato Ho soleggiato Consigliare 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 Palla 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 Esempio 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 Corridore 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 Buio Buio Cerchio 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 Me stessa Me stessa Grafico Grafico Favola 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 Palla. Esempio. Esempio. Già. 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 Ridere. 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 Proprio. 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 Asia. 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 Scorta. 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 Rumore. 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 Costruire. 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 Benvenuto. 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 Povero. povero coraggioso già ridere proprio Asia scorta scorta rumore costruire costruire benvenuto benvenuto povero povero coraggioso coraggioso grande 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 salute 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 la neve la neve veicolo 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 Al di fuori. Orecchio. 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 Gettare. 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 Pilota. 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 Plastica. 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 Grande. Grande. Salute. Salute. Mentre. Mentre. La neve. La neve. Veicolo. Veicolo. Al di fuori. Al di fuori. Orecchio. Orecchio. Gettare. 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 PILOTA. PILOTA. PLASTICA. PLASTICA. PILOTA. COSTOSO. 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 ATTRAVERSO. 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 SPINGER. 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 RITORNO. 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 PASSATO. TOMBA. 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 Obiettivo. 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 Noi. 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 Salutare. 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 Costoso. Costoso. Attraverso. Attraverso. Fallire. Fallire. Spingere. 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 Ritorno. Ritorno. Passato. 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 Tomba. Tomba. Obiettivo. Obiettivo. Noi Noi Salutare Salutare Galleggiante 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 Simbolo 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 Isola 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 Avanti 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 Sicurezza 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 Cartone Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Generalmente. Taglia. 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 Giocattolo. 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 Ciclo. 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 Galleggiante. Galleggiante. Simbolo. Simbolo. Isola. Isola. Avanti. Avanti. Sicurezza Sicurezza Cartone animato Cartone animato Generalmente Generalmente Taglia Taglia Giocattolo Giocattolo Ciclo Lontano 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Informazione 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 Ciotola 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 Cuore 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 Giocare Ciotola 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 Opinione Opinione Scuotere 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 E E E Lontano Lontano Dio Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Informazione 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 Ciotola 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 Cuore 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 Giocare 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 Rispetto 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 Opinione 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 Scuotere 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 E E E Terra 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 Fa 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 Vendere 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 Come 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 Banana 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 Ufficio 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 Presto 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 Pianeto Principale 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 Pianeta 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 Immaginare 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 Terra Terra Fa Fa Vendere Vendere Come Come Banana Banana Ufficio Ufficio Presto Presto Principale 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 Pianeta Pianeta Immaginare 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 Serrovia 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 Tigre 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 Lungo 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 Sembre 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 Febbre Evento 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 Inventare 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 Raggiungere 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 Sopravvivenza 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 Aereo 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 Ferrovia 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 Tigre Tigre Lungo Lungo Febbre Febbre Evento Evento Aereo Inventare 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 Raggiungere Raggiungere Rai Raggiungere Sopravvivenza Sopravvivenza Aereo Aereo Centro commerciale Centro commerciale Sapone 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 Perdere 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 Scegliere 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 Maestro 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 dimenticare, tenere, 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 tenere. Simpatico. Sapone. Sapone. Perdere. Perdere. Scegliere. Scegliere. Attore. Signore. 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 Fumo. Fumo. Maestro. Maestro. Dimenticare. Dimenticare. Tenere. Tenere. Simpatico. Simpatico. Qui. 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 Fatto. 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 Dimenticare. Attività. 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 Genere. Genere. genere genere straniero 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 pasto pasto tu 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 bruciare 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 chiaro chiaro posta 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 qui qui fatto fatto attività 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 genere genere straniero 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 pasto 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 tu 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 bruciare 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 chiaro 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 posta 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 debole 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico ascolto ascolta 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 madre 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 strada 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 nascondere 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 roccia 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 per cento per cento per cento per cento per cento fretta fredda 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 storico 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 debole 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 tempo meteorologico tempo meteorologico ascolta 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 madre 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 strada strada per cento per cento di兩個 in un'unità per cento parameda ultimo per cento per cento per cento si Impostato Bisogno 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 Ragionare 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 Significare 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 Clic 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 Albero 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 Lezione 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 Classico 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 Posto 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 Nome Posto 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 Importo So Posto Bisogno Ragionare Ragionare Significare Significare Click Click Albero Albero Lezione Lezione Classico Classico Posto Posto Nome Classe Classe Suggerire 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 Tacchino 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 Pianta Pianta Posare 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 Credere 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 Cucinare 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 Capo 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 A A A A A A zeit Cucinare Suggerire Tacchino Tacchino Pianta Pianta Posare Posare Credere Credere Cucinare Cucinare Capo Capo A A Sopra Sopra Rallegrare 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 Bottegaio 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 Angelo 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Friggere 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 Torta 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 Portafortuna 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 Accadere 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 Riga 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 Rallegrare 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 Bottegaio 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 Angelo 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 Luce del sole Luce del sole Luce del sole Friggere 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 Torta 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 Portafortuna Portafortuna Accadere Accadere Riga Riga Far cadere Rilassare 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 Drago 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 Freddo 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 He Piangere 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 strano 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 medicina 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 internet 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 difficile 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 fratello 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 presidente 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 rilassare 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 fratello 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 è il Internet Difficile Fratello Presidente Presidente Metà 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 Calendario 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 Combattente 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 Speciale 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 Nessuno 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 Intelligente Intelligente Presto Poesia Diligente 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 Metà Metà Calendario Calendario Combattente Combattente Speciale Speciale Perdere Perdere Nessuno Nessuno Intelligente Intelligente Presto Presto Poesia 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 Diligente Diligente Definite Differenza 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 vestito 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 raccogliere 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 esame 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 totale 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 luce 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 animale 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 maschio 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 vincere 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 preferito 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 differenza differenza Vestito Vestito Raccogliere Raccogliere Esame Esame Totale Luce Luce Animale Animale Maschio Maschio Vincere Vincere Preferito Preferito Sciare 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 Passporto Dio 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 Natura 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 Città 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 Biblioteca Biblioteca Vacanza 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 Museo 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 Bloccare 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 Scienza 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 Sciare Sciare Pesseporto Pesseporto Dio Dio Natura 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 Città Città Biblioteca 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 Vacanza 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 Muse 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 Bloccare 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 Scienza Scienza Pome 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 Casco Casco Bianca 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 Selvaggio Selvaggio Secchio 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 Onesto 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 Morbido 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Macchina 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 Come Come Casco Casco Bianca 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 Selvaggio Selvaggio Secchio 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 Onesto Onesto Morbido Morbido Qualche volta Qualche volta Qualche volta Sito Web Sito Web Macchina Macchina Pochi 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 Lento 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 Diventare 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 Assonnato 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 Violento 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 Giù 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 Taglio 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 di Capelli Taglio di Abeoli Taglio di Taglio di Capelli Mais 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 Mossa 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 Sembrare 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 Pochi Pochi Lento Lento Diventare Diventare Assonnato Assonnato Violento Violento Giù Giù Taglio di capelli Taglio di capelli Mais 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 Mossa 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 Sembrare Sembrare Ape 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 Sicuro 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 Nel Nel Un Un Consegui Ape Un Partire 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 spazio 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 cartolina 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 la minestra la minestra la minestra la minestra nube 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 salvare sicuro sicuro parete parete personaggio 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 partire partire spazio potire spazio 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 Nube Coda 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 Danno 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 Combattimento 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 Veloce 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 Promemoria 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 Io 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 Grazie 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 Intelligente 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 Semplice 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 Scusa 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 Coda Coda Danno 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 Combattimento Combattimento Veloce Veloce Promemoria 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 intelligente semplice scusa squillare squillare dolorante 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 dipingere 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 ciao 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 proprietario proprietario ricorda ricorda scoprire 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 amico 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 conservare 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 il giro il giro il giro il giro il giro squillare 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 dolorante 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 dipingere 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 ciao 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 proprietario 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 ricorda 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 scoprire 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 conservare conservare il giro il giro giallo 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 ingegnere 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 uovo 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 marcatore marcatore angolo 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 futuro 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 quartiere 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 buco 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 forte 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 dritto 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 ingegnere uovo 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 marcatore marcatore angolo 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 futuro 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 quartiere quartiere carcatore buco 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 lato gamba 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 perché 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 nulla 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 insetto insetto cielo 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 rettangolo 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 ambiente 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 stosera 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 Aquilone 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 Lato Lato Gamba Gamba Perché Perché Nulla Nulla Insetto Cielo Cielo Rettangolo Rettangolo Ambiente Ambiente Stasera Stasera Aquilone Aquilone Famoso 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 Ordine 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 O Bal96 E Stasera E E E riciclare riciclare cura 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 nevoso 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 inquinare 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 notte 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 rifiuto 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 bere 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 temperatura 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 famoso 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 ordine ordine riciclare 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 cura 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 nevoso nevoso oro sto in mani non Chiuto, bere, bere, temperatura, temperatura.